Bon allora, buongiorno a tutti, bonjour à tous évidemment. On est fiers au Sporting Club de Bastia aujourd'hui de réunir le président du conseil exécutif de la Corse et l'ensemble de ses membres et le maire de Bastia pour signer une nouvelle charte, la charte de la langue corse, auquel le club avait adhéré en 2011, déjà une première fois. Et aujourd'hui, c'est l'occasion d'avancer dans ce domaine, di sviluppare la nostra lingua, la lingua moderna. Et c'était important d'être là aujourd'hui pour faire évoluer les mentalités, faire évoluer la nostra lingua, je l'ai dit. Je vais donner la parole à Xavier, vous savez, au président, Gilles, au président. Bon. Donc merci au Sporting Club de Bastia. Mesdames, Messieurs, très brièvement, vous vous en doutez, c'est un jour heureux pour nous. Les premiers engagements avaient été pris dans le cadre de la Charte de la langue corse. Aujourd'hui, aura l'occasion de détailler le premier niveau qui était le niveau initial. Aujourd'hui, on va plus loin dans les engagements spécifiques du Sporting Club de Bastia au service de la langue. Et lorsqu'on sait ce que représente le club, ce qu'il représente en Corse, ce qu'il représente dans la jeunesse, ce qu'il représente à l'extérieur de la Corse, le fait que le Sporting Club de Bastia aujourd'hui s'engage résolument pour montrer dans toutes les strates du club que la langue corse est une langue vivante et qu'elle a vocation à s'emparer et à s'approprier tous les domaines de la vie, et notamment la vie sportive, économique, sociale, culturelle, vie publique, vie privée. Pour nous, c'est quelque chose d'essentiel d'un point de vue du symbole, parce que le Sporting Club de Bastia reste le porte-drapeau et l'ambassadeur, le premier ambassadeur de la Corse en Europe et dans le monde. D'ailleurs, j'ai eu la chance de saluer Fanfan Félix, qui était devant, et les plus jeunes, nous étions à l'époque supporters déjà du Sporting. On a toujours en mémoire ces 3 buts contre le Sporting de Lisbonne, le point de départ de la grande aventure européenne. Et de voir qu'aujourd'hui le Sporting Club de Bastia fait en Corse ce que par exemple le Barça fait en Catalogne, eh bien, ça montre que là aussi le Sporting joue dans la cour des grands. Je l'ai dit souvent, le Sporting est à la Corse ce que Barcelone est à la Catalogne. Et donc merci à vous et merci de votre engagement. Ah, merci. Merci. Tocca a me. Bon, posto che la lingua di ufficiale allo Sporting c'era un corso, mi pare importante di salutare l'iniziativa dello Sporting e questo matrimonio, questo secondo matrimonio, Secondo. lo secondo tra lo Sporting, no, ma mi ha detto la faccio a dire. Dunque, io sono per ringraziare prima a Jerome Negroni, che con Bernardo Ferrari di Nuovo Servizio di Nagusa hanno fatto questo avvenimento sia dunque cosa di importante per noi. Dunque, vi ricordo che lo Sporting ha assegnato a Gattua un primo livello. Questo livello era un livello dove c'era tutta quella sinanetica di bislingua a livello di stadio, l'annunzia in corso, c'era un logo, c'era una formazione per i idee del centro di formazione e di noi per i giocatori professionali, e c'era una creazione di un giornale. Questa prima tappa c'è voluto dunque a continuarla, rinforzare l'uso di un corso. Sapete che in tutti i paesi del mondo si può avviare il Barça, il catalano di lingua ufficiale del Barça, come la squadra di un paese Gallo, Pedro Gallo, di rugby, di noi la lingua di uno sport. Dunque, è una delle maniere più dinamiche per noi di promuovere la lingua, con giusto appunto una bandiera, già così, una bandiera di sport, un corso di Sporting. Dunque, un secondo livello sono gli ingaggiamenti noi di Sporting, che saranno appoggiati bella sicura dai servizi di lingua corsa di TC, di noi di sviluppare dunque la comunicazione, non la rete sociale, messa in piazza soprattutto di formazione di lingua corsa per gli educatori, formazione per cito francese U16,
16 dice così, 16 16 anni, 17 anni e 19 anni, dunque ci sarà dunque di noi per educatori anche per amministrativi, dunque un piano di formazione, ci sarà di noi la presentazione del certificato di lingua corsa per l'attore, tutti gli attori del club, quelli che vogliono passare a un minimo 15 certificazioni all'anno, ci sarà di noi azione per i 17 anni, 16 anni, 19 anni, scoperta di un patrimonio, dunque di immersione, sortite pedagogiche e la creazione di un libro pedagogico che sarà a destinazione di scolari, in generale allora, in generale storia sportiva, in generale storia corso. Dunque tutti questi ingaggiamenti qui saranno dunque sostenuti da GTC e segretati no? Lei ha i riverenti radio del club nella lingua corsa. Ecco, tutto che per dire che dunque un nostro esecutivo è qui per sostenere lo sporting, mica per la lingua, cioè dirla, dunque, ma la lingua è per noi uno dei vettori più importanti di sviluppo di questo paese e lo sporting sarà forse la diretta prima o portabandiera di questa campagna a po' di anni. Ecco, dunque siamo ringraziabili e dico buona strada che lo sia per loro e per la lingua, allo sporting e buona strada insieme soprattutto. Ecco. Ringraziabile una volta e penso che in questa strada abbiamo che fortuna e su cosa speriamo tutti. Voilà. Cioè spero che andrà bene per noi, per la squadra di Guastia, perché è vero, cioè dirla, lo Sporting è più che una squadra per tutto il mondo, socialmente, di qualcosa di importante per i nostri giovani e anche per la nostra popolazione. Bisogna secondo da fare, tutti i pannelli di radio, i pannelli saranno in lingua corsa. L'importante è che la gente possa leggere il corso non stato di via. C'è un luogo, come detto, la lingua è viva e ci tocca parlare, e io a giuste radio e ci tocca parlarla, perché parliamo di la nostra lingua, perché parlare, possiamo parlare, ma cioè parlare la nostra lingua. Voilà. Vabbè. A ringraziarvi. Est-ce qu'il y a des questions?